Gambino si ripete con un euro gol al primo minuto, poi l'Akragas decelera. Per tutto il primo tempo si registrano poche azioni di rilievo per raddoppiare, quindi arriva il gol al secondo tempo di Guaiana quando c'è una deviazione biancazzurra e il Castellammare si porta a casa un pari insperato. Tutta qui la gara della Seneto dove non è bastato un gran finale d'assalto dell'Akragas, ma ripartiamo dall'inizio. Il bomber capitano Gambino riceve al primo minuto un traversone in aria e lui con grande destrezza e precisione infila in mezza rovesciata il portiere ospite Grimaudo. Gli animi dei tifosi biancazzurri si scaldano immediatamente, pregustando una facile affermazione, ma occorrerà attendere gli ultimi minuti per assistere al tentativo di raddoppio dei calciatori biancazzurri. A parte ciò che è stato descritto prima nel primo tempo, registriamo poche azioni di rilievo. Al 39esimo il solito Gambino in contropiede effettua un diagonale che termina fuori di poco. Al 45esimo Sant'Angelo al centro dell'area di testa non riesce a centrare la porta. Unico tiro in porta degli ospiti è al 14esimo con una rovesciata di Maltese e un Akragas attentista che nei primi minuti della ripresa sfiora il raddoppio con Caronia di testa al 56esimo e con Mannina ben servito da Gambino. Il Castellammare cerca di scuotersi ed al 67esimo trova la rete del pari, un po' fortunosa per come è arrivata. C'è un batti e ribatti al limite dell'area dell'Acregas, Guaiana riceve un pallone invitante che spinge con forza verso la porta di Paterniti. La sfera prende una direzione beffarda e causa una fortuita deviazione e quindi il pallone si infila nel set dell'incolpevole portiere biancazzurro. Cala il silenzio del Seneto, ma ci sono da giocare ancora parecchi minuti e quindi in meno di 10 minuti l'Agragas costruisce diverse palle gol, di cui un paio di tiri Gambino e Biondo vanno a cozzare contro il palo. Non è giornata. Con questo pare l'Akragas perde la vetta e mercoledì prossimo sarà sfida di Coppa Italia contro la San Cataldese allo stadio Valentino Mazzola. Non sono scuse, è un po' per queste difficoltà le avevo messe in preventivo. Certo, sbloccare la partita all'inizio, pensavo che riuscivamo a gestirla meglio, il primo tempo abbiamo fatto pochissimo, devo dirti sinceramente abbiamo fatto poco. Però nel secondo tempo abbiamo avuto 3-4 palle gol che come al solito non riusciamo a finalizzare. Se vogliamo analizzare bene, pur non facendo una grande prestazione, come siamo abituati a fare nelle ultime partite, credo che anche Paterniti oggi, tranne qualche uscita, non è stato impegnato. Nelle condizioni in cui siamo arrivati, sicuramente noi per gli obiettivi che abbiamo, questa era una partita da vincere, non lo possiamo nascondere, però dobbiamo pensare che questa è una squadra, come avevo detto in conferenza stampa, molto molto scorbutica, non si scompone mai, lotta su ogni palla, sfrutta la minima occasione da sempre. Devo dire che noi oggi, non avendo avuto la possibilità di cambiare modulo, di avere alternative, perché sì, è vero abbiamo costruito una squadra per degli obiettivi importanti, però una squadra non si può permettere di avere l'ala, tre piedi, Pirrone, Procida non disponibili. E questo è un po' poi nell'ottica dei 90 minuti in un campo così un po' li paghiamo, però ripeto, questo non deve giustificare il fatto che noi oggi era importante vincere e non l'abbiamo fatto. Ma devo dire che comunque diciamo, non è stata la migliore Agnes, questo è sotto gli occhi di tutti per tante causali. Dico, non vogliamo prendere delle giustificazioni perché insomma prendere le giustificazioni sarebbe un atto di debolezza, però io devo comunque come dire, alla fine elogiare i ragazzi perché sono usciti con la maglietta sudata e quindi nulla da dire sulla prestazione dei ragazzi sotto il profilo dell'impegno e della generosità. È normale che quando alla vigilia della partita ti mancano due perni del centrocampo come Pirrone e Treppiedi, certe alchimie tattiche vengono un po' a saltare perché è normale che siano creati già degli automatismi all'interno del centrocampo e cambiare 2 su 3 non è facile, quindi la manovra non è stata oggi fluida e forse abbiamo segnato troppo presto. Il gol